Creative A40 sul banco di prova di recensione HD, mini speakers dal prezzo molto accattivante e un design nettamente superiore a quello di altri modelli. La confezione comprende i due speaker più due manuali d'uso, niente più, visto che i cavi sono tutti collegati internamente e quindi non necessitano di modifiche da parte vostra. Gli speaker si presentano con un ottimo design grazie a questa cover posteriore plastificata in nero opaco e la parte frontale con la classica spugna ed il logo in rilievo della Creative. Sulla parte superiore troviamo il tasto d'accensione e spegnimento, la rotellina per la regolazione del volume ed un LED luminoso che ci permette di capire quando sono accesi o spenti. Sulla parte posteriore troviamo tre cavi come annunciato. Abbiamo il cavo per collegare all'altro speaker, il cavo che termina con il jack da 3,5 da collegare al computer, all'ingresso audio del computer, e il cavo USB classico che deve essere collegato per consentire l'alimentazione. Come detto, delle casse con un design decisamente buono, ma anche l'audio ha il suo perché, visto che Creative introduce l'audio 2.0, ovvero un sistema che permette l'equalizzazione dei bassi e non penalizza più di tanto l'ascolto. Per le frequenze medio-alte sicuramente non ci sono grossi problemi come per gli altri modelli della fascia più bassa di prezzo. Per i bassi invece abbiamo un discreto livello di qualità. Per i dettagli tecnici abbiamo 0,8 watt di potenza in uscita, mentre l'unico difetto che abbiamo trovato per questo modello è l'assenza di un ingresso jack da 3,5 mm. In altri modelli invece è presente un ingresso jack da 3,5 con il quale far passare direttamente il suono dalle casse alle cuffie senza dover staccare il cavo collegato al PC. Una comodità in più che però per alcuni potrebbe non essere così fondamentale. Il prezzo di queste Creative A40 è di 9 euro circa, su Amazon le ho acquistate per 8,70 euro, davvero un ottimo affare, visto che il rapporto qualità-prezzo mi ha sorpreso decisamente. Adesso andiamo a vedere il test audio per mostrarvi la qualità di questo prodotto.